Oggi la canzone napoletana ed il cantare in napoletano è portato avanti da tanti interpreti per l'Italia e per il mondo. Ma chi erano gli interpreti del secolo scorso? Scopriamolo insieme. Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti delle gloriose audizioni di Piedigrotta e dei festival di Napoli. Dei cantanti conosciuti grazie alle copielle e ai 78 giri, fino ai programmi radiofonici e televisivi nazionali. Per intenderci, l'internet dell'epoca. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. Questa puntata è dedicata ad un divo della canzone di giacca, Enzo Romagnoli. Enzo Romagnoli nasce a Napoli il 28 gennaio del 1914 da Enrico e Assunta Provenzano. Il suo destino lo vedeva ebanista come i suoi due fratelli. Una sera però viene affascinato dalle prove del fratello maggiore, violinista di un concertino. Da quel momento decide di dedicarsi alla musica e al canto. Inizia a fare le sue piccole esperienze nelle varie feste casalinghe, ottenendo lusinghieri consensi. Si innamora giovanissimo della bella Nanninella, che per sposarsi presto gli consiglia di trovare un lavoro sicuro. Enzo, per amore, decide di abbandonare la carriera artistica, ma il proposito dura poco. Pian piano riprende a frequentare l'ambiente artistico e iniziano le prime serate e concerti. Nel 1934 partecipa alla Piedigrotta della casa editrice Autori Associati, con la canzone A ricette Napoli. Dal 1935 in poi firma contratti con le più importanti case discografiche, come la Odeon, la Phonotype, la Phonit e la Vis Radio. Nel 1937 vince il concorso Opera Nazionale Dopolavoro, con il brano Canzone Eterna. Nel 1942 partecipa all'audizione musicale Aprilia, le più belle canzoni di Napoli, con Signora di Iorio Salvati, Viva sempre la libertà di Canetti e Tavernier e Di Man Spus di Vento e Tavernier, che diventa in seguito una famosa sceneggiata. Oltre al canto si dedica anche al cinema. Ha girato 2 film, Lo Zappatore del 1950 e Malavita del 1951. Purtroppo subentrano alcuni problemi di salute. Rimane immobilizzato per 7 lunghi anni per una precoce e grave forma di artrosi, dalla quale si riprese poi completamente. Dopo la malattia trova un posto di lavoro come portinaio a Portici, ma purtroppo non riesce a mantenere l'impegno. Di conseguenza dovrà affrontare alcune serie difficoltà economiche. Tutti i colleghi si mobilitarono a suo favore e grazie all'amico Luigi Carretta ricevette un'abitazione a titolo gratuito, il ricavato di una serata di beneficenza e un nuovo contratto discografico per l'incisione di 20 canzoni a Milano. Successivamente ritornerà in sala di incisione a Napoli con le etichette Jungas, Crystal, Amalfi e Fonola. Purtroppo di lì a poco la carriera finirà. Enzo Romagnoli muore a Napoli il 6 maggio del 1974. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni! Benedicte, il lanciolilla, che da calaia con un pane rieva, dindo buca da maniera, che la sera che nascita piccere, te mettettano dentro la macia, e per gioia non si trova pace,
e finanche la levatrice se ingandai a te guardare. Quando nasciste tu, bellezza mia, se la luna piena, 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 che pure se mi pareva brena, tanta luce volette da, una vuota, una muina, fino all'alba da mattina, tutto quanto volettero osservare, che la bella ciamanera di mamma. Mamma tua, questi bellezza, pote sposavo a una che è ricchezza, mi disprezza, sta ostinata, notte e giorni chiusarinda da passare, e mi fa tanta e tanta dispiezza, io sopporto non ha dungrezza, perché saccia che si cotta, e io so più forte te. Quando nasciste tu, bellezza mia, se la luna piena, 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 che pure se mi pareva brena, tanta luce volette da, una vuota, una muina, fino all'alba da mattina, tutto quanto volettero osservare, che la bella ciamanera di mamma. Una vuota, una muina, fino all'alba da mattina, tutto quanto volettero osservare, che la bella ciamanera, ciamanera.